Vai! Mamma, aspetta! Altri venti minuti! Ma così si rovina il ritmo! Sono serio, mamma! Due settimane per progettare la campagna! Come sapevo che sarebbe durata dieci ore! Mamma, metti giù il telefono! Tutte le volte! No mamma, metti giù il telefono! No mamma, metti giù il telefono! Tutte le volte! Alla prossima! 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 Is Mike a casa? No! No! What's on Teufel is there? Karen, where's our son? Wills! Wills! Hey! Language! Hey, what's your problem, man? You're both crazy! Here's what's the problem! It's a long week! So what do you think? I heard it somewhere. What? Music. Well, this music at the end. Why are you listening to the music, Steve? Listen to the Russian! We're translating Russian! I'm trying to listen to Russian, but... All right, maybe the same time is over. You need to get in there. What are you doing here? The stores. This is her new style. What do you think? What's wrong with you? You know she's not allowed to be here. What is she, your little pet? Yeah. I'm your hat, maybe? What? No! Why do you treat me like a dog? What? Hey! When I say three inches! Three! Do you knock, Steve? Hey! Oh! Hey! Maxx's not here. Maxx'd like to do one pyjama. Can you feel it in mind? Yeah! It's okay! Hey, dogadék! If I'm talking again, I'll continue to rip yourself! Maybe I'll play this too, dogadék! It's okay? Or not. You're too bad! Shut up! I'm not surprised, if you're going to school. Kukama. Erika? Bohifacta. Seshner. Tu puoi? Ah, è questa! È l'elettricità, mamma. È l'accento, è la stessa cosa che ha frizzato il telefono. Ah, è sicuro che non è l'elettricità, Jonathan? Te giuro che è qui sta passando. Rau mi arricano. Non lo ti mi agro, ma mai siamo capi. Non importa. Ma, ma mai sarà? Non lo ti mi agro, ma mai sono capi. Ah, scuola, il mio servizio di traduzione gratuito non è buono sufficiente per voi, perché se quiser, potete lasciare una reclamazione. Vieni qui, nel mio rabo! Beh, alcuni people like Kenny Rogers. Kenny Rogers, mamma. Kenny Rogers, a baiolirum. Comico, anne? Nothin'. Bye, anne. Uh! Mükemmel! Grazie a tutti! molettro! き Grazie a tutti.